Valeri. Se Tonino m'abbandona, ecco l'eroe vendicatore dei vostri torti! Voglio morire! No! Che me troverete un amante fedele! No! Che io colmerò il vostro seno delle maggiori felicità! Voglio morire! No! Che la mia nascita è nobile! No! Che chiudo nelle vene un sangue illustre! Voglio morire! Spero di non essere odioso agli occhi vostri! Mirate in me, er più bel capolavoro da natura! Voglio morire! Sarò vostro se mi volete. Voglio morire. Sarò vostro se mi volete. Voglio morire. Sarò vostro se mi volete. Voglio morire. Tonino sei un ingrato, Tonino l'abbandona, Beatrice. Mi meraviglio di cucciare muso, la musica sia l'amico finto. Ma la signora lo sa! Ah, se non le stuco! Io per l'altro! E peraltro, se caricatura vi è giudizio, se non sapevo se una volta per desarmare, la prossima volta vi sputerò anche al cuore. Questa sera mamma mia è tanto basta! Se voi dichiarate per vostra! Ma se la fai pure mi conti in camera, scartossi e pepore, maligare, paronzini, salvate, quante sali d'alveo. Oh, me felice! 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 Ce la sei cantata avanti tre giorni! Oh, felice! Oh, felice! Oh, felice! Non son Florinda se non mi vendico! Non son chi sono se non fo una strage! Amico, siamo entrambi scherniti! Uniamoci, ne ha vendetta! Andiamo ad attaccarlo, spada alla mano! No! Scarichiamogli una pistola nel dorso! Ma questo sarebbe tradimento! Vincasi per virtuto o per inganno, il vincer sempre fu, notevol cosa! Non son Florinda! Non son chi sono! Non son Vigilia! Andiamo ad attaccarlo, andiamo ad attaccarlo! Spada alla mano! Pistola nel dorso! Ne piane nel cul! Andiamo ad attaccarlo! Nella vendetta, nella vendetta. Andiamo ad attaccarlo, sì, quando sì. Andiamo ad attaccarlo, sì, sì, sì. Andiamo ad attaccarlo, sì, sì. Andiamo ad attaccarlo, sì, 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 sì. Andiamo ad attaccarlo, ad attaccarlo, andiamo ad attaccarlo, ad attaccarlo, andiamo ad attaccarlo. Signor Tiburzio, da bene, venivo alla vostra bottega, signor Tiburzio. Oh, signor Pancrazio, l'uno è il mio parone, in cosa posso servire? Vi dirò, ho certe gioie da vendere. Erano di una pia vedova la quale me le lasciò per maritare alcune orfanelle. Vorrei che voi mi diceste il loro valore. Con piacere. Osservatele bene. Oh, signor Pancrazio, ste gioie! Signor Tiburzio! Oh, signor Pancrazio, ste gioie! Signor Tiburzio! Oh, signor Pancrazio, ste gioie! Lei di valore! Ma non si può stimarle così su doppie? Che la venia domani in bottega da me e mi la servirò! Dite bene, verrò! Ma sono alquanto sporche! Non avreste in campo un segreto per ripulirle? Ma mi veramente? Che non uno? Singolarissimo! Ma non ho l'abitudine di darlo a chiunque perché è un veleno potentissimo. Un veleno? A me però sapete chi sono. Ma sì, so che l'uno onesto e amore. Ah. Oh, par buona fortuna me ne trovo indosso una scatoletta. Eccolo, che la tuga che se ne serva e le vedrà diventare pulite e risplendentissime. Può par venderle? Non lascerò di valermi di voi, attendetemi domani. Servo! Domani! Servo! Domani! Servo! Suissimo! Ah, veramente son belle queste gioie! E con questa polvere... Quel bauletto di gioiellà è appunto quello che ha indicato Batocchi Arlecchino. Spererei con questo bel regalo di guadagnarmi le grazie della mia cara Rosaura. Signori! Fermatevi con sua licenza. Che c'è? Che volete? Favorisca quelle gioie. Per qual ragione? Perché sono rubate. Come?
Io sono un galantuomo. Sì, da chi le ha avute, vossignoria? Dal signor Zanetto Bisognosi. Il signor Bisognosi, Zanetto, dice appunto che le sono state rubate la onde e la galetiena in sospetto di tale furto. Un uomo della mia sorte, della mia esemplarità. Basta! E si contentasse pure che la lascia in libertà. Ah. Porto le gioie a palazzo. E se vossignoria è innocente, vai a giustificarti. Io per la curia, io per i tribunali, ma sono conosciuto, sono un uomo d'onore! Oh, ecco appunto il signor Zanetto. Oh, signor, senza mesi che sono nato! Signor Zanetto, dica da chi ho avuto codeste gioie. Gioie! Le mie gioie! Signor Bisognosi Zanetto, conoscete ella queste gioie? Non sì che le conosco se le esotiche, ma la sanno povero signor Barba, le conosco le gemie. E chi le ha date al signor Timorati Pangrazzi? Signor sì, egli me le ha date. Non è vero. Non è vero niente, mi non voda niente. Come? Ma come non mi avete dato nulla? Ma mi meraviglio di voi. E mi meraviglio di voi, questa lascia roba mia, dammi le mie note. Poter del mondo in casa del signor dottore, ah! In camera della signora Rosaura, con Rospo e Rosignole. Voi me l'avete dato? Io lo dai con Rospo, non serve niente, c'è un bugiardo. Signor Borgiano, costui è pazzo, datemi quelle cose. Oh, pazzo, savio e gioie, portammo da un giudice. Toccherà a vossignoria far conoscere chi gliele abbia dato. Che brutto che ti sei. Iate venne! Scarcerate il nominato Batocchi Arlecchino, conducetelo da un giudice ben custodito. Troverò testimoni! Ora, subito, il signor dottore, Michela! La signora Rosaura, Colombina! Tutta la casa del dottore! Vado! Oh, aspettatemi e vengo! La mia reputazione! Porta anche a Rospo, che manco conosciamo, su! Dai le mie esogie, non mette più da sparare! Iammo do giudice, se gli dirà che ce le dia, te le darò! E cosa che entra il giudice in te la mia roba? Senza di lui non te gliele posso dare. E se non volessi che te gliele me le desi? Non ce le daresti. Cosa che ne faresti? E quello che il giudice comandasse. Dunque le può daresti per darosi. Perdale. Sicuramente. Ma c'era meglio lasciarle a quel vecchio che manco rubarle che aveva fatto qualche fatica. A timore che il giudice te la rubi. E se mie per causa sua le posso perdere, da rubarle non darle a chi le tocca che faccio poco di parente. Fate a così. Provvedetevi di un avvocato. Ma se paglio l'avvocato? Gli si dà la sua paga. E al giudice? E anche a lui tocca la sua sportula. La sportula? Per far cosa? Per far la spesula? E a voi vi è niente? E come? Devo essere pagato io e tutti i miei uomini che sono una... Sì che dunque fra l'avvocato, il giudice, il baresello e i biri, buonanotte, signor Gio. Ognuno deve avere il suo. No, voi altri deve avere il vostro e mi non devo avere niente. Buona, bella, mi piace, torna alle mie montagne. L'anno che sei né avvocati, né giudici, né bireselli, né biri. Là, quel che sei mio... Sei mio e non... Non si... Non si... Non si usa scortegar col pretesto di farsi... Non so cosa dirmi, sparti quelle soggi fra due volte, se mi avanza qualcosa per me, sappiamolo dir che vi ringrazierò della carità. E venì là, venì, troverai anche la camicia che mi non parlo mai più. Lì no, non lì, là dentro. Ma costui è un poco pazzo. Egli mi ha toccato nel vivo, ma non importa. Noi altri birri teniamo buono stomaco. E sappiamo digerire i rimproveri come lo struzzo digerisce puro fierro. Iammo, deficiente. Guarda quando chi disse dell'amicizia del Gitancuo, Florindo se sta a Venezia, mi lo tratta proprio come un amico, che manda una donna che tanto mi preme. E lui, cosa fa? Me tradisce. Occupate! Vabbè, un momento, severa, è scuro la fretta, vabbè, pazienza. Occupato. Non so con che stomaco un amico possa ingannare, non so, ma che ha finito là dentro! Cosa mi ha seguito a aspettare i suoi comodi, no? Che si alza, che è un momento, che abbia pazienza, Milano! Ah, vieni ladri, vieni! Non beme anche la camicia, che mi non parlo mai più! Alla piecola tanto ci fa che la mangi il loffo, quanto che la scanni il becchero! Proverbio svissero! Le mie gioie! E il mio ombrello! No, perché sei il mio ombrello? Dove che sei? L'amicizia è la più sacra del mondo, il mondo che ne fa così poco conto, pila sulla mia spada! Dove è la mia spada?
Fatica fa sta roba chiudere sempre. Vabbè che siamo in Duma, insomma, però. Via che sta. Tutta una affare di precisione. Così c'è buon caffè, grazie. Come dice benissimo Messer Ovidio, tempora felici multinumerantur amici, si fortuna perit, nullus amicus gerit. Latin, insomma. Ecco qua il mio fortunato rivale. Mezzogiorno a sta ora. Minchino l'elevato, anzi altissimo, invidiamo il merito del più celebrato eroe dell'Adriatico cielo. Servitor strepitosissimo della sua altisonante grandezza. Senta, sappia che io sono delirante. Senta, sappia che me ne sono accorto subito. Amore! Come ben elevati i suoi strali, ferendo impenetrabile il cuor mio. Non sarei niente se avesse avuto il corso, io la ferì un calzarveo. Voi che siete della famiglia dei bisognosi, soccorrete chi ha bisogno di voi. Ma che ha bisogno di me, ma per cosa? Perché? Perché ardo d'amore. Cosa la fa? Ardo d'amore. Ardo d'amore mi la vuole consolare, no. Solo voi avete da risanare la mia piaga. Di che paese sei la patrona, di che paese sei la? Io sono del paese degli sventurati, nato sotto il cielo dei miseri, allevato nel centro dei disperati. E morirà all'ospedale dei matti. Troncherò, si troncherò il filo della verità come discorso con le farmaci della brevità. Amo Beatrice, la desidero, la sospiro, e so che da voi dipende. Io la chiedo la vostra più che massima, più che esemplare e generosa pietà. E allora anche col coltello della schiettetta, tra giorni dopo della risposta. Beatrice, sei mia, e cederò piuttosto tutti i tesori degli angeli prima di essere le belle bellezze della mia bella. Sì, sto maledetto che ti mi fa tutto armato. Voi mi uccidete! E sarò matto di mangio. Ha ingrato, attirando. Vado, ci vado. Vado, ho capito, e te carmellare! Ma se vado, non guarisce mai! Andiamo, andiamo! Ecco qua, ti ho dato vendicato! Che mi serve? Ma come potete voi negare di avermi dato con le vostre mani quelle gioie? Come negare? Cioè, sì, ve lo dai, mi quelle gioie con le mie mani, ve lo dai! Allo cocco fefe! Cosa che entra il caffè? La gallina faraona! Confessate, brighella, ditelo, signor Giudice. Cosa che entra il signor Giudice entra la mia roba? Bella roba avete fatto, mettere a repentaglio la mia reputazione. Ho fatto fin di bene, sono tanto male che sono pure dalla gatta buona. Ah, fin di bene, fin di male, voi mi avete precipitato. Ecco qua quello che mi ha dato le gioie. Chi è che ve la dà le soci? Pura, e anche i pesci magari. E anche i pesci. Ma come dicevi che non c'era vero, dicevi che... E meraviglio! Mamma, tu! Sti pesci non li sei mie. Qua me le vedrai. E qua me le restituisco. Più di tutti i tesori stimolo l'onore di casa bisognosi, la reputazione della patria, per la quale si amarava morire, come Curcio e Catonze morti per la sua Atene. Costa? Roma. Non me le ricordo mai queste cose, mai. Oh. Non me le ricordo, Atene. È matto, è matto. Le matto. Per dire che sei matto solenne. Basta dire che il voto è mia, la sua roba! Vuoi seguitarlo per curiosità? Seguntelo, seguntelo! Questa borsa la custodirò io, sì. Fin tanto che Zanetto in qualche lucido intervallo ne disponga a dovere. Amico, venite meco dal giudice e procuriamo di recuperare quelle gioie. Sapevo cosa che vado a dire? Che voglio tornare nelle mie valate di Bergamo. Perché? Perché l'aria della città ne fa diventare tutti matti.
Le matto! Tutto il mondo aspira un'aria possibile. La pazzia si è resa universale. Chi è pazzo per vanità, chi per ignoranza, chi per orgoglio, chi per avarizia. Io lo sono per amore! Per amore! Per amore! Sto amore è proprio una gran cosa. Subito che ho visto signora Rosaura, mi sono sentito lo stirco fa una brasiola. Ma posso star se non la vedo, se non che parlo? Voglio andare a trovare, veda, se potremo concludere il matrimonio. Adesso ti ho fatto disgraziato. Oh! Serva, signor Zanetti! Oh, padrona bella! Vorla che venga su. No, signore, mio padre non vuole. Ma perché? Ma ciò lei non dica che gli mi fa da mezzano. Ma come vorla che dica sta cosa? Non capiamo da essere marito e moglie. Almeno mio padre mi ha fatto vedere la scrittura. È giusto la scrittura che ho fatto mi, no? L'avete fatta voi. Ma sì. E poi mi avete detto che non vi era trattato di matrimonio. Ma no, ma mi non diceva di matrimonio. Mi diceva che facessimo subito quello che avevamo da fare. Io non vi so intendere, ora mi sembrate troppo sciacquora, troppo accorto. Ma via la lascia che vengan su. Cosa vorla che mi storza il collo qua così? Che spiritosi concetti! Fatemi sentire qualche altra bella cosa. E cosa vorla sentire a stare da lassù e mi qua? Se la vuol sentire qualcosa di bello, o la vegna sotto, la lascia che mi vegna sola, che mi impegno di farmi onore. Perché non potete farvi onore anche in qualche distanza? Non mi perdono, mi lontano, sono proprio buono a far niente. Ma che fareste se foste vicino? Che fareste se foste vicino? A dirla mi vergogno. Senta, se la sei contenta che il canterò in una canzonetta? L'ascolterò molto volentieri. Canzonetta. Se mi ve fosse arente, mio caro bel visin, vorrei da quel bochin rubar qualcosa. Se fosse dove sei, vorrei. Se mi intende, ma il diavolo non vuol che farlo possa. Se fosse in vicinanza, te bucaro mio ben, vorrei da quel bel sen qualche risto. Già so che me capì, vorrei. Dice di sì, la sé che vegna su se non mi muoro. Mo via non si è tirana, non me fe star più qua. Vorrei buttarmela, dovrete sole spiegare. Vorrei, ma goro sor, a buon intenditor poche parole, a buon intenditor poche parole. Alla sentio, se la vuol son qua. Io vorrei che mi spiegaste una cosa che non capisco. Cosa? Voi mi fate due figure, tu, a fatto contrario. Ora mi sembrate uno scimunito, ora un giovane accorto, ora sfacciato, ora prudente. Ma che vuol dire in voi questa mutazione? Neanche a me. La seconda. Se mi brisica in te il corpo è certo non so che. Secondo quel che comagna. Per esempio, se quegli occhietti fosse difficile. Se quegli occhietti fosse mi pudaresti fosse Ora mi fate un discorso da sciocco. Eppure dentro di me mi intendo, ma non mi so spiegare. Tonino che parla per una giovane, ascoltiamo! Mi ve voglio tanto ben che senza da vume par da essere papero senza occa, monton senza piecora, porseleto senza porseleta. Sì, cara, mi ve voglio ben. Le vuole bene? Non vedo l'ora di mettermi a sguatararmi in te le vostre finezze.
come l'asino si espolvere in tel sabbion così. Non mi sembra che li divenga più sbagliato che mai! Oh, perfido! Oh, ingrato! Oh, infedele! Questa è la fede che mi giurasti. Testè, mi desti la mano di sposo. Oh! E ora così mi tradisci. Per la terza volta mi deludi e mi inganni. E guardami scellerata, guardami in volto. Se cuore di farlo, ma no, che rossore t'avvilisce. Ti confonde il rimorso, ti spaventa il mio sdegno. Anima indegna, cuor mendace, labbro spergiuro. A che se dormi nella casa paterna? A che farmi abbandonare la patria? A che darmi la mano di sposo? Se ad altra donasti il cuore? Boh, che più non ti voglio, ma che più non ti credo. T'assolvo, Barbara, sì, t'assolvo dal giuramento. Più non cura il tuo amore, più non voglio la tua destra. Non bravo più la tua fede. Attendi, attendi che per maggiormente porre in libertà il tuo perfido cuore ti vorrà rendere quel foglio con cui mi ingannasti. Ama la mia rivale, adora il suo sembiante del mio più vago. Ma non sperare in altra donna ritrovar la mia fede, la mia tolleranza, il mio amore. E così, tornando al nostro proposito, io volevo dire, la mamma, ad esempio, la mamma, il papà. Ma a qual proposito tornare pretendi? Mancatore spergiuro! Desti la fede un'altra donna e dura me ingannare pretendi? No, perfido, no, scellerato! Attendi, attendi che per mostrarti che più non ti curo, anzi, non ti aborisco e ti sprezzo. Provo a prendere quella scrittura con cui ti impegnassi tu meco e vedrai, ingratissimo amante, che Rosaura non sa soffrire un inganno! E adesso che sono maritato, stago bene. Tutti mi criano insomma me voi. Dove c'è un lazzo che mi picca? Dove un cortel che mi scala? Dove sei un canal che mi nega? Per gelosia le donne mi strapasse e mi demeso stago bocca asciutta.